Non mi lascio più, all'alto, no, all'alto, non mi lascio più, aiuto, almeno andate, aiuto, l'uomo nero, aiuto, l'uomo nero! Quella che debba morir prescrive il fato, per impedirlo, che altro uomini la inganni. Adesso è una sporcaccione. Ma pria, che questa lampa io spenga, pria, che questa rosa io sta... Rappi, un bacio, a me, ancora un bacio, ma noi facciamo scherzi. Ma hai un dolce bacio, tu così fatale! Aiuto! Aiuto! Direttore! Direttore! Aiuto!